Una danza con gli amici metterà di buon umore, gira un cerchio, basso a destra, fai con calma, non tirai, tutti al centro, con tre passi, ritorniamo proprio qui. Poi ciascuno gira un conto, per due volte forza dai, vieni un po' in fronte a me, faccio in piede per le mani, guarda qua, guarda in là, ed il corso cambierà. Una danza con gli amici metterà di buon umore, gira un cerchio, basso a destra, fai con calma, non tirai, tutti al centro, con tre passi, ritorniamo proprio qui. Poi ciascuno gira un conto, per due volte forza dai, vieni un po' in fronte a me, guarda in piede per le mani, guarda in qua, guarda in là, ed il corso cambierà. Una danza con gli amici metterà di buon umore, gira un cerchio, basso a destra, fai con calma, non tirai, tutti al centro, con tre passi, ritorniamo proprio qui. Poi ciascuno gira un conto, per due volte forza dai, vieni un po' in fronte a me, guarda in piede per le mani, guarda in là, ed il corso cambierà. Una danza con gli amici metterà di buon umore, gira un cerchio, basso a destra, fai con calma, non tirai, tutti al centro, con tre passi, ritorniamo proprio qui. Poi ciascuno gira un conto, per due volte forza dai, vieni un po' in fronte a me, guarda in là, guarda in là, ed il corso cambierà. Una danza con gli amici metterà di buon umore, gira un cerchio, basso a destra, fai con calma, non tirai, tutti al centro, con tre passi, ritorniamo proprio qui. Poi ciascuno gira un conto, per due volte forza dai, vieni un po' in fronte a me, basso a destra, fai con calma, guarda in là, ed il corso cambierà. Grazie mille, grazie mille, grazie mille.